Grazie a tutti. Per sognare, per sognare, non serve per un bello e il cappuccino rosso, la gatta e la torta per venire con me, basta un po' di fantasia e libertà. C'è un piccolo problema, mi hanno detto che c'è una bambina triste perché teme che non si raccontino più le fiabe. Non si raccontano più le fiabe, se prendo quello che racconta più le fiabe, lo prendo, lo leggo l'albero, lo cospargo di marmelada, lo riempio di più che sembra una galina. Ah, senti me, meglio stassene tranquilli e lascialo fare agli esperti di situazioni disperate. Le fiabe sono tantissime, sono tante come i granellini di sabbia e le fiabe, dobbiamo essere gollose di fiabe e poi dobbiamo conservarle nel nostro cuore dopo averle raccontate. Impossibile, dov'è questa bambina? Eh, eccomi, sono qui. Oh, eccolo qui. Dovete scusarmi, ma il mio sogno è che le fiabe non svaniscano mai e ho avuto tanta paura che il mio sogno possa svanire. Oh, non ce n'era, mia giovane bimba, non bisogna mai smettere di credere nei propri sogni. I sogni sono come le fiabe, hanno sempre un ghieto fine. E allora diamo inizio alla noccia di fiaba. Musica, maestro! Noi siamo quelli che vivono il magico mondo delle fiabe, e che son belle, lo sappiamo. E' per strada che cantiamo, cantiamo, e sempre comunque per la strada, che ritorriamo che di speranza c'è, tra grandi e vicini. Noi sono quelli che vivono il magico mondo delle fiabe, e che son belle, lo sappiamo. Noi siamo quelli che vivono il magico mondo delle fiabe, e che son belle, lo sappiamo. Noi comunque la facciamo. Noi con voi, noi siamo quelli che vivono, che non è che cavolo siamo. Noi con voi, noi con voi. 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 Ma anche allora bis проблема del mondo delle fiabe, e che son belle, lo sappiamo. Noi con voi, noi con voi. Noi con voi. Noi con voi. Noi con voi, noi con voi. kostenless. Noi con voi. florida, Arsenal. Noi con voi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.